io vado a riprenderlo a zero io vado a riprenderlo mizzi che a questo non riesco da solo passa ripassare da parte vai aiuto non riesco non riesco mago non riesco a spostarlo è non riesco a spostarlo non riesco a spostarlo oh bravo non riesco a spostarlo non riesco a spostarlo non riesco a spostarlo si vai su normale non riesco a spostarlo non riesco a spostarlo questo non si riesce non riesco a toglierlo poi io ci metto il piede in pieno